Chiudendo l'analisi della terza giornata di campionato, si spartiscono la posta in palio l'Ossese e l'ambizioso Carbonia. I minerari, guidati molto bene da mister Andrea Marungiu, mantengono l'imbattibilità derivata dai 2 pareggi fuori casa e dall'importante vittoria all'esordio davanti al proprio pubblico sulla quotata nuorese. Il sodalizio bianco-blu, costruito minuziosamente in ogni reparto durante la campagna di rafforzamento estiva, con l'esperienza dell'amministratore delegato Checco Fele e il direttore generale Stefano Canu, insieme a tutto lo staff dirigenziale, è partito, diciamo la verità, per disputare una stagione brillante ed importante che possa regalare entusiasmo a tutto l'ambiente per rilanciare verso l'alto un club storico e blasonato dell'intera Sardegna, qual è il Carbonia Calcio. Nella prima gara interna allo Zoboli si sono rivisti i tifosi delle grandi occasioni, con circa 1000 spettatori che hanno riempito la gradinata coperta dello Zoboli per un segnale davvero importante che sulle ali dell'entusiasmo possa chissà un giorno forse riportare i minerari a distanza di tanti anni nel posto che meritano, ossia nel campionato di Serie D a carattere interregionale. Nel frattempo la squadra prepara la prossima gara in casa contro la San Marco a Semini, rinforzata tra l'altro dopo l'eliminazione del primo turno dalla Coppa Italia proprio dal Carbonia.